Tra le tradizioni religiose della Settimana Santa in Sicilia spicca quella di Castroreale. Nel borgo messinese il mercoledì e il venerdì santo viene portato in processione il Cristo Lungo, un'antica statua posta su un asse di cipresso lunga quasi 14 metri. La processione, che si svolge anche nel mese di agosto, è molto suggestiva. Tra i momenti più caratteristici vi è quello della posa del simulacro sulla vara. Attraverso una tecnica collaudata da tempo, il Cristo Lungo viene inalberato sia per essere portato in processione e sia per essere collocato dentro la chiesa madre prima della Santa Messa. Anche quest'anno la pioggia non ha permesso di innalzare il Cristo durante la processione? Sì, purtroppo il maltempo ci ha fatto questo regalino, però noi porteremo il Cristo Lungo a spalla e lo inalbereremo in chiesa madre. Ogni mercoledì santo si ripete questa processione? Ogni mercoledì santo e il venerdì santo poi, con la processione lungo le vie del paese con le varette. Quindi a differenza di oggi, venerdì santo ci saranno anche le varette? Sì, il venerdì santo l'unica differenza è che non entrerà in chiesa, quindi ci sarà la processione con le varette lungo il percorso quello tradizionale e poi le varette continueranno nel percorso, diciamo, che va poi attorno al paese. Diciamo. La particolarità è l'altezza di questo Cristo, parlo di 12 metri? 12 metri e con la vara arriva a 14 metri. Un particolare questo che rendeva possibile vedere il Cristo da ogni angolo del paese? Da ogni angolo del paese e svettava su tutti i tetti del paese, sì. Abbiamo anche una versione estiva, ricordiamo. Sì, il 23 e il 25 agosto. Esce in occasione del miracolo che è avvenuto perché tradizionalmente usciva soltanto nel periodo di Pasqua. Vediamo il Cristo Lungo, i capelli sono delle donazioni? I capelli sono degli ex voto, vengono rinnovati spesso e diciamo, generalmente sono delle ragazze che offrono i capelli. In processione viene portato nella chiesa madre, ma poi fa ritorno nelle chiese di Santa Madre. Oggi viene portato e poi a termine della funzione viene riportato nella chiesa di Sant'Agata. Quindi tutto l'anno è possibile poi vedere il Cristo Lungo dentro la chiesa? Dentro la chiesa di Sant'Agata, anche perché alcune domeniche viene celebrata messa il pomeriggio. È una giornata molto sentita anche dai giovani, la fede viene tramandata. Sì, molti giovani si sono avvicinati al Cristo anche perché si tramanda un po' di padre in figlio la tradizione. Viene, diciamo, portato a spalla fino a un certo punto della via Guglielmo Siracusa. Viene inserito il legno nella vara e piano piano dalle forcine più piccole a quelle grandi viene inalberato. Il tempo, diciamo, è intorno a 20 minuti, circa 20 minuti di 30. Vai tranquilli che la sento più leggera quest'anno. 600, facci Se volete salgo, bene qua. Adesso direttamente. No, che non c'è. Santa Maria, Madre di Dio,
nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Facciamoci le persone. Alziamo. Nella croce chi c'è? Ragazzi. Luca. Amici di Bella Sicilia, stiamo per assistere all'uscita del Cristo lungo. E giriamo, curviamo.
Io non sabía gioia, sì. Ed ecco che il crocifisso viene collocato sulla vara e tra poco assisteremo al momento davvero suggestivo, unico, dell'inalberamento del Cristo, alto circa 14 metri, su questa vara. Operazioni molto complesse, serviranno queste forcine che vediamo lì davanti. Questa processione si svolge 2 volte durante la settimana santa, il mercoledì e il venerdì, e poi 2 volte nel mese di agosto, il 23 e il 25 agosto, giorno in cui si racconta che il Cristo ha liberato questa città dal colera. Restate collegati perché adesso vedremo come sarà alzato il Cristo, vedete? Con delle forcine, guardate. Non mi scioppiamo. Bravo, Claudio. Una tecnica davvero particolare che richiede molta precisione, molta pazienza, le operazioni complessive per vederlo completamente dritto durano circa 20 minuti. Ed ecco il crocifisso senza il celofan di protezione, vedete i capelli veri. Ecco, ci spostiamo un po' per dare la possibilità di procedere alle operazioni. Ed ecco che le operazioni hanno preso il via, come dicevamo, sono operazioni complesse.
E si procede passo dopo passo a alzare il palo del crocifisso, vedete.
Andiamo avanti, sai. Ragazzino, dietro. Attenti, attenti. di essere stati riscattati a caro prezzo dal sangue di Cristo a motivo della nostra lontananza da Lui, dal suo progetto di santità, dalla vita della grazia. Riconosciamo dunque di essere tutti peccatori. Ebbene, noi oggi abbiamo la grazia, nonostante le tante peripezie anche legate al tempo, di rivivere questo appuntamento così bello, così significativo, così ricco di storia per la nostra comunità castrense. Siamo qui per chiedere protezione al Santissimo Crocifisso, per invocare l'aiuto, ma soprattutto per invocare il perdono. Processione penitenziale, e si fa penitenza perché si
il peccato, il male che spesso, carissimi fratelli e sorelle, affiora nella nostra esistenza. Ovviamente questo è un dato di fatto, guardando alla nostra vita innanzitutto, con sincerità davanti al Signore, sappiamo di essere poveri peccatori, sappiamo quanta fatica facciamo a vivere con coerenza la nostra fede. Siamo qui perché davanti a Lui vogliamo riconoscere il nostro errore e chiedere perdono, misericordia, pietà al termine di questo cammino, prima di addentrarci nel triduo santo, nel triduo pasquale che ci farà rivivere i misteri centrali della nostra fede: passione, morte e risurrezione. Cuore centrale della nostra fede, fondamento della nostra identità cristiana. E da questo mistero grande di morte e di risurrezione che nasciamo la nuova vita, che diventiamo cristiani, che siamo stati riscattati a caro prezzo dal potere del male, del diavolo, per risorgere a vita nuova e camminare da figli di Dio, da figli amati. Teniamo un po'. Le forcine più lunghe pian piano non servono più e vengono portate via. Ultimi passaggi, potete assistere quindi ancora alla tecnica utilizzata sia per inalberare il Santissimo Crocifisso e poi
in maniera inversa per scenderlo e coricarlo, come stanno facendo oggi in questo momento. Ed ecco che ci siamo, sta per essere sganciato dalla VAR. Buon! Muy bien.
Sindaco, anche quest'anno è ritornata questa giornata intensa per i fedeli, caratterizzata purtroppo da maltempo. Caratterizzava maltempo, però il Cristo lungo non si ferma mai, quindi naturalmente anche se non è stato portato per tutto l'iter processionale nella posizione verticale, abbiamo comunque potuto ammirare l'innalzamento della croce all'interno della chiesa madre, l'unica chiesa che la può contenere in altezza, e poi siamo ritornati qui in attesa di riuscire in processione venerdì santo per appunto suggellare quella che è la passione di Cristo. Questa processione si svolge anche nel periodo estivo. Il 23 e il 25 agosto. Il 23 agosto viene prelevato, portato in processione dalla chiesa di Sant'Agata, dopodiché viene appunto portato presso la chiesa di Santa Maria Assunta, il Duomo di Castroreale, viene lasciato lì per 3 giorni. Il 25 agosto, il giorno della festa, il giorno del miracolo, viene riportato alla chiesa di Sant'Agata e viene lasciato alla chiesa di Sant'Agata fino alla mezzanotte per essere venerato dai fedeli. La processione del Cristo lungo è il momento più atteso appunto dagli abitanti di questo borgo? Assolutamente, praticamente il Cristo lungo è la festa più attesa, sia la processione della settimana santa, mercoledì e venerdì santo, che più a prova di paese, appunto prova della cristianità che si respira in questo fantastico borgo. Il 23 e 25 agosto assume una connotazione naturalmente più ampia, il cosiddetto turismo religioso, di cui Castroreale si onora di essere rappresentata appunto da un'effigie tanto importante e da una processione unica nel suo genere. Il simulacro è particolare e poi soprattutto ci sono tante cose belle da vedere a Castroreale, anche tante opere d'arte. Assolutamente sì, abbiamo tantissime chiese da poter visitare, fruibili tutto l'anno, come la chiesa della Candelora, chiesa detta appunto degli storici, la chiesa di Federico II d'Aragona, re Federico III di Sicilia, abbiamo la chiesa Santa Maria degli Angeli che custodisce il Museo degli Argenti, il museo parrocchiale, abbiamo il museo civico che custodisce tantissime opere d'arte antiche e moderne, anche tra cui quelle di De Cosci Nakasawa, e poi abbiamo numerosissime altre opere d'arte come la Porta Raineri, una delle 7 porte di Castroreale, e anche la porta della sinagoga che si trova a pochi passi da qui da noi.